una giornata in cui in realtà la cosa forse più interessante è che si realizza il senso dello sport di squadra nella gestione di una problematica complessa e trasversale come questa. Siamo abituati a volte a leggere tematiche di questo tipo in maniera un po' verticale, in cui ogni contesto professionale o istituzionale gestisce la sua piccola parte del problema. Un tema di questo tipo, che invece come dire, chiama in causa l'intera comunità e le dinamiche comunitarie, può essere letto e interpretato correttamente solo mettendo insieme in rete, in una logica di sport di squadra, tutte le diverse competenze professionali, istituzionali e di associazioni del territorio che si occupano della tematica. Da questo punto di vista il modello di intervento e il progetto rappresentano un tentativo di integrazione in un modo funzionale, positivo, integrativo, che è l'unico modo per gestire progetti come Net Community, che già dalla sua parola in un certo senso mette insieme la rete di comunità, che è il paradigma su cui dobbiamo evolvere tutti quanti. L'elemento fondamentale in questo senso è il fatto di spostarsi anche verso un mindset che vada a integrare le dimensioni della comunità oltre a quelle classiche magari della clinica o della riabilitazione. Prevenzione, riabilitazione e intervento si fondono insieme in una logica unitaria e un progetto di questo tipo ha anche lo scopo di veicolare ai professionisti delle modalità di lavoro, di intervento e di pensiero sulle modalità di intervento che siano più funzionali, adeguate e sostenute anche da una letteratura di settore. Fondazione IC in questo ha avuto un ruolo fondamentale, un ruolo di cui come anche comunità professionale siamo molto contenti e che riconosciamo insomma come trainante nel portare avanti un'attenzione importante alle competenze sia integrative che sulle dimensioni psicologiche della prevenzione e della promozione del benessere e della salute psicosociale, che va quindi intesa come benessere del singolo all'interno di un tessuto comunitario. Realtà di questo tipo che diventano dei connettori di senso, dei connettori funzionali, diventano veramente promotrici del benessere diffuso in tutta la comunità.